Signore e signori, buongiorno! Buongiorno a tutti! Signori, buongiorno! Ed ecco qua il nostro ramo bianco, senza troppi effetti speciali, solo qualità! E come dicevo, senza troppi effetti speciali, solo qualità! Pronta ed infornata! Che musica stamattina, che musica! Solito spicchio, velocissimo, con concili farciti, il nostro polpettone, la salsiccia con fior di lato, la toscana, la salsiccia a punta di coltello, la cervellatina, coppa di siena, qualità serena! Un pochino spiedino, buono, ma piccolino! Non c'è giù di sicurezza, non c'è giù di sicurezza, noi tenimmo la qualità! Buona giornata, domani! It's the good life, to be free and explore the unknown!